Crash to Insanity. Crash con Ignazio La Russa. Crash to Insanity è l'ennesimo videogioco della serie di Crash Bandicoot. Tutti lo conoscono, tutti ci hanno giocato, almeno una volta lo adorano, ma nessuno ha mai avuto intenzione di comprarlo. Trama. Adesso riprende da dove l'avevamo lasciato, in Crash Bandicoot deve fare Cortex, con il malvagio scienziato che, ormai diventato completamente pazzo, fugge dal manicomio di Arkham e si fa tutto il tragitto da lì agli Wumpa rinchiusi in un cubo di ghiaccio. Dopo 3 anni il dottor Neo Cortex arriva a destinazione e si attraversa da Coco seminando il panico nell'isola. E qui inizia il primo livello del gioco, in cui bisogna comandare uno sconosciuto di nome Clash che segue Cortex per tutta l'isola, nel tentativo di riportarlo al manicomio. All'improvviso il nostro personaggio sfatterà la faccia con i capelli di Cloud per dare conoscenza, per cui non gli rimarrà che affidarsi alle fantasie erotiche del malvagio scienziato. I personaggi. Crash Bandicoot. Crash Bandicoot è un'orrenda mutazione genetica frutto di una relazione tra l'erochirurgo e il piccolo chimico. Sin da piccolo viene colpito dal virus Nami 47 e il suo pelo diventa arancione. Per quanto già nei primi episodi non fosse molto normale, in questo gioco la sua stupidità raggiunge livelli eccessi e si sviluppano in lui i primi segni di amicizia nei confronti di Cortex e Uka Uka. Il suo stomaco è talmente vuoto da poter contenere ben 100 frutti Wumpa, che il suo organismo è in grado di convertirli in vite extra, per un massimo di 99. Cortex, soddisfatto di non essere il nemico numero 1 per una volta. Il dottor Neo Cortex. Il dottor Neo Cortex era l'arci nemico di Crash sin dal primo gioco. Dopo il fallimento del suo ultimo piano, che doveva svolazzare con i sedili all'aria, lo scienziato perde sanità mentale, causando da teneva negli episodi precedenti, e inizia ad avere serie allucinazioni, come la visione di due enormi pappagalli parlanti che viaggiano attraverso una cerniera, e di un criceto bipede con i jeans. Come tutti gli aiutanti di Crash, anche lui vuole farlo morire con i suoi consigli. Sconfiggendo nel primo scontro, Crash ottiene il potere di teletrasportarsi a 5 cm di distanza. Wow! Nina Cortex fa il suo esordio in questo gioco come nipote del dottor Neo Cortex, visto che quest'ultimo inizia a sollevare dei dubbi sul fatto che possa essere anche sua figlia. Da qui ne sta capendo lo spunto per le loro assurde tesi, incasinando ancora di più la storia. Coco Bandicoot è la sorella di Crash. Mentre negli altri episodi viene descritta come il piccolo genio della famiglia, in questo gioco perde la capacità di intendere e di volere in cambio di 2 belle bocce, rendendosi utile quanto un pezzo di un ascensore bloccato. Perché voi valete? Pisteccone, mentre spaventa gli altri commentatori. Uka Uka è l'aspettato datore di lavoro del dottor Cortex e dei suoi amichetti, e decide di incavolarsi come una bestia per sporcarsi su di loro, con un fratello da fare invidia a Vittorio Garbi. Sconfiggendolo, Crash ottiene il potere di diventare invisibile quando nessuno lo guarda. Engine, detto anche Nancy Jean, è un'altra vittima del virus Nami 47 insieme a Simone Ventura, Rick Amtaro e molti altri personaggi famosi. A differenza di questi, però, Engine controlla il virus in modo negativo, tanto che nell'episodio seguente ha i capelli blu ed è gay. In questo episodio il nanetto trova la forza di ribellarsi dal dottor Cortex, diventando il capitano di una sua personalissima ciurma di pirati. Giocando saldo nel prossimo episodio si tornano al padrone, strisciando. Sconfiggendolo, Crash ha il potere di invocare un essere che distrugge tutti i nemici in un colpo solo, ma che viene cacciato via a caccia di Etano. Il mio tesoro. Tikimon è una mia imitazione di Digimon, quindi degli stessi Pokémon. Si tratta di un gigantesco mostro di pietra, resistente ad ogni attacco del personaggio, ma che si sconfigge semplicemente lasciando di Cortex in bocca per 3 volte di seguito. Sconfiggendolo, Crash ottiene il potere di entrare nella mente delle veline, ovvero nel buio più totale. Ants. Gli ants, formiche in italiano, sono esseri crudeli la cui unica colpa è di essere troppo grossi e brutti. Stanche di essere sempre calpestati dagli uomini, decidono di uscire dai visceri della terra per vendicarsi e creano una macchina in grado di portare nel loro mondo il meglio del nostro pianeta, lasciandovi solo il peggio. Praticamente loro si prendono la Gioconda delle piramidi, mentre noi ci teniamo Berlusconi e Napoli. Sconfiggendo le Crash dei poteri della super velocità,
utilissimo per superare le parti più difficili del gioco. L'unico difetto è che questo è il boss finale. Gameplay. Questo gioco è stato realizzato da Vivendi Universal in collaborazione con la Babudoyo Corporation di Oxford. Lo scopo del gioco è essenzialmente quello di rompere costantemente le scatole a Cortex in tutti i modi possibili per ottenere più punti, calcolati in base all'incolumità dei due personaggi, del paesaggio e a quanto egli è stato umiliato. Per la gioia dei fan e l'immancabile scontento di tutti gli altri, in alcune sezioni del gioco si possono usare anche Cortex e la sua orrenda figlia, nipote, madre, moglie, nonna, cugina, suocera, nina. Oh, mannaggia. La colonna sonora è opera del gruppo Spider-Mouth, i quali, dopo aver perso gli strumenti, si ritrovano costretti ad arrangiare melodie con diversi tipo wah e pa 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 e pa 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 la. La speranza che i suoni del gioco siano abbastanza forti da coprire le musiche. Il gioco dispone anche di una pericolosissima arma di distruzione di massa, meglio nota come free roaming, che distrugge le warp room dei vecchi episodi e costringe i personaggi a farsi l'intero tragitto a piedi, magari passando per la Puglia. Casse. Potrebbe sembrare bizzarro, ma questo non è niente confronto a quello che vi aspetto. In Crash to Insanity esistono 15 tipi di casse diversi. Casse di legno. Comuni casse di legno contenenti camorristi. Cassa Kuaku o Uka Uka. Rompendo questa cassa, Crash riceverà l'aiuto della maschera dello stregone a Kuaku. Noioso nei dialoghi, ma utile come protezione. Purtroppo sembra si sia rotto di beccarsi l'Enito e le tenenti al posto suo. Cassa a sorpresa. Casse contenenti Piero Angela. Cassa a sorpresa. Casse che urlano. Si attivano da sole quando vengono liberati i Doberman. Detonatore. Casse da tenere in considerazione in presenza di Morgan. Morgan? Che succede? Dove è Burro? Cassa nitro. Casse contenenti latte di mandorle. Potrebbero esplodere anche solo sferrandole con il pensiero. Cassa TNT. Se Crash salta su una cassa di TNT, appare un messaggio con scritto lasciatemi speranza voi che entrate. Se vi ne capita una volta, bravo Pirla. Casse metalliche. Casse che possono cadere in testa a Crash da un momento all'altro, come gli zombie Resident Evil. Casse freccia. Aiutano a raggiungere i punti più alti. Il problema è tornare giù. Casse freccia metalliche. Simili a quelle di prima ma non rimbalzano essendo di ferro. Queste le rende piuttosto inutili. Casse elastiche. Si può raccogliere il loro contenuto solo pagando il pizzo. Casse rinforzate. Casse comuni rinforzate con oggetti utilissimi ma che non possono essere aperte solo con spanciate o teste di Cortex. Cassa Crash, Cortex, Nina, Coco, Britney Spears, Batman e Bugs Bunny. Casse con il volto del personaggio con cui si sta giocando. Servono per far ricordare al giocatore che faccia abbia. Il problema sta nel fatto che quello è proprio il suo obiettivo principale. Cassa C, Checkpoint. Se il giocatore perde una vita, aprendo questa scatola dipenderà dal punto più lontano possibile da essa. Cassa mondo. Introdotte in questa versione, una volta aperte consentono di salvare il gioco di livello più difficile, scelta a caso tra quelli già completati da un pezzo. Cassa munizioni. Appare solo nei livelli in cui si usa Cortex. Aumenta la probabilità che il personaggio si spari un piede per errore. I luoghi. Isola della follia. Primo livello del gioco. Qui troviamo la tribù dei Kitikaka, situati in un angolo sperduto, e la tribù dei Cholakaka, situati nei corridoi del fondo a destra. Limbo, posto macabro popolato da esseri che vanno in giro ballando il limbo Calypso. Le porte della città sono costruite da uno strano tizio che balla invece il limbo Lock. Antartico. Per arrivare in cui il giocatore deve essere sicuramente un recensore. In ogni caso qui fa un freddo pazzesco e vi sono dei pinguini non meno disturbati del protagonista che ti fiondono solo spinti da un missile legato alla schiena. Fortezza delle formiche. La dimora del nemico. Tanto per cambiare, qui si svolge lo scontro finale. Curiosità. Per pubblicità del gioco si è fatta una campagna pubblicitaria con protagonisti Steve O e Chris Pontius dello show Wild Boys e MTV's Jackass, dove i due simulano le mosse che Crash e Cortex eseguono nel gioco, onde energetiche, attacchi limite e soprattutto la Sengan. Uka Uka è doppiato da Simul in persona. Coco Bender ha fatto un trio con Paolo e Chiara. Crunch di credi preferire il triangolo. Una delle puzze del primo livello è depressa perché è Cristiano Malgioglio. E ne arriva un Ami 48, una nuova versione del virus che in grado di accontentarsi di qualsiasi parte del corpo.
Si fa presente che la prima versione colpiva solo individui femmine, con capelli biondi, occhi azzurri, fisico sensuale, giovani e vergini, e che quasi diventava meno ambiziosa ad ogni versione.